Ciao, mi chiamo Elena e sono italiana. Abito a Glasgow in Scozia dal 2010 dove lavoro come interprete italiano-inglese. Sto anche studiando per una laurea in lingue francese e spagnolo e uso italki anche come studente, quindi so perfettamente quali sono le difficoltà nell'imparare una lingua straniera. Spero di poterti aiutare e non vedo l'ora di conoscerti. Ciao! Hiya, my name is Elena and I'm Italian. I live in Glasgow since 2010 where I work as an interpreter Italian-English. I'm also studying towards a degree in languages, French and Spanish and I use italki also as a student. So I know perfectly what the difficulties in learning a new foreign languages are. I hope to be able to help you in your journey and I look forward to seeing you. Bye!